Salve e pace a tutti, vi saluto nel nome di Gesù. Allora, oggi vogliamo semplicemente avere una breve parola che leggiamo nel libro di Prima Tessalonicesi, capitolo 5, versetto 16. Prima Tessalonicesi 5,16 dice: siate sempre allegri. Ripeto, siate sempre allegri. Poi eventualmente possiamo continuare, versetto 17, non cessate mai di pregare, ok? E poi possiamo continuare, ma la parola è siate sempre allegri. Sì, è un comando di essere allegro, è un obbligo, è una regola divina, dobbiamo essere allegri. Allora la prima cosa che vogliamo smontare in questo momento è che la gioia non è un sentimento, altrimenti non si può dire a qualcuno sii sempre allegro, perché quando mi sento bene, teoricamente forse sarei allegro, e quando c'è qualche problema, magari troverei una ragione per non essere allegro, ma la parola dice altro: sii sempre felice. Ripeti con me: sì, o meglio, devo essere sempre felice. Amen? E quindi voglio che oggi, insieme a me, tu divida il tuo sentimento di felicità dal tuo essere felice. Perché c'è una differenza fra mi sento felice e io sono felice. In ogni cosa nella vita cristiana, tutto dipende dalle tre componenti del tuo essere: corpo, anima e spirito. Tutte le cose che Dio vuole che tu faccia, inizialmente parte sempre dallo spirito. Cioè, tutte le cose che Dio ti comanda, tu li puoi compiere nel tuo spirito. Ripeto, tutta la legge di Dio è scritta nel tuo spirito, perché il tuo spirito è il tempio dello Spirito Santo. Allora, il sii sempre allegro non ha nulla a che vedere con il tuo corpo e neppure con la tua anima, è solo nel tuo spirito. Ma se nel tuo spirito tu sei veramente nella gioia, allora ti posso garantire che la tua anima e il tuo corpo non resisteranno a questa evenienza. Il tuo corpo sarà nella gioia, la tua anima seguirà. E se la tua anima non segue, fai come ha fatto Davide: anima mia, benedice il Signore. Ripeti con me: anima mia. Comanda la tua anima. Ma chi comanda? Chi dice all'anima anima mia? È lo spirito. Alleluia. Quando tu ti identifichi come il tuo spirito, tu puoi parlare al tuo corpo e alla tua anima. Quando tu ti identifichi solo con la tua anima, al massimo potresti parlare con il tuo corpo, ma non al tuo spirito. Quando ti identifichi con il tuo corpo, non puoi fare nulla che subire le circostanze della vita. Allora oggi ti voglio incoraggiare a identificarti con il tuo spirito, a parlare come Dio, perché Gesù ha detto: io vi dico, voi siete dei, non dei da adorare, ma dei, cioè Dio nella sua natura. Tu hai la natura di Dio, tu sei come Dio, tu sei fatta dalla stessa sostanza, dal stesso materiale che fa Dio essere Dio. Non hai capito? Voglio ripetere: tu sei stata fatta con lo stesso materiale di Dio. Se tu sei figlio di Dio, hai la natura di Dio, non hai l'impressione di avere la natura di Dio, o non ti devi sforzare di avere la natura di Dio. Hai la natura di Dio. E quindi se tu sei nella fede, hai la natura di Cristo. Ti voglio incoraggiare oggi
devi essere sempre felice, ma non tu a sforzarti di esserlo, sii felice nel tuo spirito. Come si fa? È semplice, con la parola di Dio, perché la parola di Dio è la benzina del nostro spirito. La parola di Dio è il cibo adeguato, il cibo giusto, il nutrimento completo per il nostro spirito. E nella parola di Dio c'è tutto ciò di cui abbiamo bisogno per la vita, per la salute, per i miracoli, per la profezia, per tutto ciò che è rivelazione. Tutto è nella sua parola, ma non la parola logos soltanto. Finché è logos è scritta, tutti la leggono. E che differenza c'è? Forse qualche dottrina, forse no, forse niente. Ma la differenza quando diventa rema, quando diventa sostanza, nutrimento. Come ti prendo l'esempio, se tu mangi un piatto di spaghetti, gli spaghetti come sono, non sono nutrimenti, sono carboidrati, ma in realtà finché sono alla forma che sono non ti fanno niente. Devono essere scomposti in varie tappe fino alla sostanza dei carboidrati di cui tu hai bisogno. Quindi la parola di Dio, logos che tu leggi, se tu la prendi come la vedi, lettera per lettera, è sempre un cibo fisico grossolano. Diventa rema quando tu permetti al tuo spirito di lasciare la scomposizione in materiale essenziale per la tua vita, cioè per il tuo spirito. Ovviamente la parola di Dio guarisce anche il tuo corpo, assolutamente, eppure guarisce la tua anima, ma tutto parte dallo spirito. Fratello, sorella, forse l'hai capito? Sii sempre allegro. Dio vi benedica. Pace, pace. Shalom da Monaco.